Volete una mano per me mettere in ordine? No, grazie, si fa da noi Allora ci sento alla prossima scena Ciao, grazie Carini Sì, e qui mi sa che bisognerà pulire Si può me la lasciare qui tutta in sta montagna di sudici No, però io direi di fare come sempre Butta tutto nel nero Dividere tutto? Io mi rifiuto No, no, tu hai ragione Cosa fate? Oh, eh, come? Ragazzi, vanno capite? Differenziale è importante Usando I sacchetti appositi Ricordatevi sempre Differenziare fa la differenza Si risparmia, si ricilla, si riusa Eccomen ha ragione Fare la differenziata fa bene a noi e al nostro pianeta Iniziamo Differenziale fa bene a noi e al nostro pianeta